Padre nostro che sei nei cieli, scendi, siediti, prendici e poi tienici con le braccia possenti, sollevaci come solo i padri e ascoltaci come fossi dentro, come se tu fossi. Esisti, resisti, insisti e poi insegna a noi a fare uguale, dacci il pane, dacci tempo, dacci un talento oppure solo amore, consueto, consensuale, mansueto e congeniale e che duri, che non spergiuri, che ci veda, che si veda e che ci creda. E liberaci dalla paura, dallo squillo del telefono di notte, dalle botte, dalle notti dei giorni, dal non essere capaci, dal sentirci meno belli o inadatti o soli o inetti, dal non essere migliori, dal non sentirci tutti i figli tuoi, dal non sentire i battiti, i nostri e quelli degli altri, dalle porte chiuse, dal non aprire. Liberaci dal male, liberaci.